Buongiorno, oggi è il 4 aprile del compleanno di Paco Loco. Il ragazzino si è fatto vecchio e siamo tutti pronti a fare gli auguri, ma vediamo i commenti da tutto il mondo. Penso che oggi, nel giorno del suo compleanno, sarete tutti d'accordo con me a dare a Pacoloco il titolo di Gran Cavalier Fetenton del bricconaggio assoluto. Che ne dite? Io dico proprio che la scelta è giusta. Caro Pacoloco, già sabes che tu eres chierichetos e quindi te faccio tanti auguri de buon compleanno. Auguri. Ia già di a Pacoloco, nel giorno del compleanno, che mi piacerebbe regalargli il mio parrucchino biondo, che lui ci starebbe benissimo. Auguri, Pacoloco. Auguri, Pacoloco! Fermi tutti, fare auguri a Pacoloco, ricordatevi. Lo disse il profeta, fate gli auguri a Pacoloco. Mare Mamayala, zè. Caro Pacoloco, ora che abbiamo quasi la stessa età, voglio farti tanti, tanti affettuosi auguri e voglio dirti che se non ci fosse Filippo io ti avrei già sposato. Ma quello mai se ne va e quindi devo stare qui di nascosto a dirti che ti voglio bene. Auguri, Pacoloco. Ciao a tutti. Prima di tutto auguri di buon compleanno a Pacoloco. Se avrei potuto glieli avessi fatti di persona, ma non potrebbi. E quindi sono rimasto qua con questa faccia un po' da stupidello a fare gli auguri in questo modo. Auguri comunque, Pacoloco. Darei dei numeri fortunati a quel Pacoloco nel giorno del suo compleanno. Ma se lo becco, gli do un pugno in testa! Pam! Compleanno, Pacoloco. Voglio la tolta, tanta tolta, tanta tolta, tolta, tanta, tanta tolta. No, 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 io non gli rifaccio gli auguri a quel Pacoloco, figuriamoci. È un uomo di sinistra, un comunista, niente auguri per Pacoloco. Dobbiamo convivere con lui, non possiamo farne a meno. Quindi vi consiglio di fargli gli auguri. Auguri, Pacoloco!